Tutto mi appare, vuoto ora e qui Quando ti guardo, bellissima Emily Ma ora so, un modo c'è Per riformarti a me Non mi avevi detto che avrei avuto tali poteri? Padrone, questo non è giusto Se è il caos che fa apparire quei gioielli, allora che caos sia Non è così che andrebbero usati i poteri? Credo che stia a me decidere Insetto, lascia che ti racconti quello che farò Quei gioielli agguanterò Così vedrai, l'aria abbraccerò Ma è impossibile Cercherò fino a trovare, colpirò fino a pensare Tutto finchè alla vita lei non tornerà Andrò a cercare ancor più in basso Chi vuol cominciare? Sono pronto adesso Se sei sconfitto, disperato O sei rimasto senza piatto Padrone, non è questo il modo Silenzio! Il caos regnerà da oggi Cantate! Il caos regnerà da oggi! Il potere assoluto non è questo Il potere assoluto è... Allora basta! So quello che bisogna fare L'oscurità col tuo dolore Scintillerà! Io la saprò infiammare Chi si è perso, chi è solo Nel mio gioco avrà il suo ruolo Darò un senso alle vostre vite vane Non esitate a gridare il mio nome Non funziona con me Che importa? Lavori per me? Cantate! E non c'è Chi noche in casa Oggi Oggi Chi noche in casa Chi noche in casa Lavori per me